I bambini della scuola materna Maria Ausiliatrice di Oglianico I bambini dei segnanti e di amministratori della scuola materna Maria Ausiliatrice di Oglianico I bambini della scuola materna Maria Ausiliatrice di Oglianico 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 Bravissimi! Maria Ausiliatrice di Oglianico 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 Bravissimi i bimbi della scuola materna Maria Ficotrice Dioglianico. E adesso invitiamo in piazza dell'omaggio le donzelle del borgo di Oglianico. Grazie a tutti. E le donzelle del borgo di Oglianico. Grazie. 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 E' un po' di santa buzucca, trepandetti al posto, le volevo, le volevo la tambu, le volevo lupè, le volevo la tambu, le volevo lupè. Applausi. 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 Nupino zel'an passato né un di un'vira venva alcianza Nupino zel'an, nupino zel'an, nupino zel'an di un'vira venva alcianza Nupino zel'an, ilusione An, ilusione An, ilusione Grazie. I giovani retrozelle del gruppo Biobianico.